Non si sentono sicuri a venire qua in Italia in quanto pensano che siamo in guerra, che loro ci hanno proprio detto in Europa c'è la guerra, noi non ci sentiamo sicuri. A nulla sono valsi i miei tentativi di persuasione, di dirgli guardate potete stare tranquilli, qua in Italia è tutto a posto, non è arrivato nulla, siamo tranquilli, il turismo funziona, le città sono sicure, ma nulla, da quel momento hanno continuato ad arrivare disdette. È il fenomeno di questi giorni, l'ennesima tegola su un settore, quello del turismo, che era pronto a rialzarsi, soprattutto dopo il ripristino post-pandemia dei voli diretti tra Veneto e Stati Uniti. Sofia Busatto, front office manager in una struttura a Mogliano, cerca di convincere gli ospiti del contrario, ma sembra una lotta contro i mulini a vento. Avevamo una decina di prenotazioni da parte di americani nel giro di 3-4 giorni, anche 2 al giorno cancellavano. Ad oggi di americani, canadesi, australiani, nessuna prenotazione da parte loro. Letteralmente scomparsi, quindi, ma essenziali per una vera ripartenza del comparto, in particolare nelle città d'arte. Un 20-25% delle prenotazioni erano da parte di americani, canadesi, australiani, che abbiamo un po' perso. Era una buona fetta del nostro turismo, insomma della nostra occupazione, erano gli americani, che erano quelli che prenotavano più a lungo e visitavano di più anche non solo Venezia, ma dopo aver girato Venezia ci chiedevano, andavano, visitavano molto volentieri Treviso, Padova e tutto il circondario, insomma. Un'assenza destinata a pesare a meno che non si metta in piedi in tempi rapidi una campagna di comunicazione mirata a quei mercati e non solo. Il nostro appello alla politica in questo momento è quello di aiutarci a far vedere che il nostro paese è pronto, aperto a ospitare i turisti, che qua non sta succedendo nulla, quindi con una campagna promozionale mirata a far vedere le bellezze del territorio e la pace, e inoltre un aiuto, un contributo dal punto di vista finanziario per quanto riguarda il caro bollette.